dobbiamo aspettare un'altra mezz'oretta che Michele si fa le unghie. E che Francesco si accordi. So che voi avete pazienza. È la roba della classe. Non è da sniffare questo. Oh, ciao Marta. Sei arrivato da me, te lo mostro. Let's go. Come on.
È già partita lunga. Un palo dentro. E quindi... Il primo pezzo che abbiamo suonato era un pezzo di Michele Pucci che si chiama Rumba Loca. E il secondo pezzo che andiamo a suonare è un pezzo di Charlie Hayden, giusto? Sì. No, Chaplin. Scemo. Charlie Hayden, giusto? Che ho avuto un vuoto di memoria. E il pezzo si chiama Our Spanish Love Song. È un pezzo famoso che ha suonato Pat Metheny in un disco con proprio Charlie Hayden, che è scomparso un paio d'anni fa, in un disco che si chiama Under the Missouri Sky. Molto bello, un duo fantastico, bellissimo.
Grazie. Sono due pezzi. Be like water. Buonasera a tutti, benvenuti. E a chi è arrivato adesso, benvenuto. Il prossimo brano è un brano che ho scritto io proprio per il trio, arrangiato per il trio, che si intitola Be Like Water. Insomma è arrangiato un po' come se fosse un flusso di acqua, un corso d'acqua che l'acqua un po' prende dappertutto, no? Chi conosce l'acqua va ovunque, no? E quindi si adatta ovunque. È un po' un concetto anche zen, quello di adattarsi un po' come fa l'acqua, no? Adattarsi al proprio avversario nel tai chi, o adattarsi un po' alle avversità o a quello che è, no? Più vai contro è peggio è, e quindi be like water. Come con Equitalia. Come con Equitalia, uguale. Adattiamoci.
Allora adesso invece un brano. Un brano, Salvietta di carta. Sì, per le mani, perché non... Pensavo fosse il titolo del brano. Grazie. Se uso Un brano sudato. Un brano sudato. mano sudata. Un whisky? No, grazie. No, sudiamo ancora di più. Allora, un brano che si chiama Faseando e Faseando è presente anche sul nostro CD. In tutto quello che vi suoneremo stasera è presente nel nostro CD. Tranne Con le stesse precise note che abbiamo suonato, uguali identiche appena adesso. E Faseando, tra l'altro il nostro CD è dedicato proprio a Juanjo Dominguez, che è un grandissimo chitarrista argentino che ha composto questo brano e che ci ha lasciato qualche mese fa. E per questo motivo appunto gli abbiamo dedicato questo nostro CD. È una milonga uruguayana, molto molto fast, molto brillante, e noi ve la suoniamo così, l'abbiamo arrangiata in questo modo per dedicarla appunto al grande Juanjo. Vamos. Per quello avevo chiesto la Salvietta. Partiamo con i due adesso. Potete fare The Peacocks. Sì. E adesso facciamo invece 3 brani che non sono presenti nel disco ma li facciamo live e quindi che voi ascoltate che non ci sono nel disco. E il primo è un brano di Jimmy Rolls da un disco di Bill Evans che si intitola The Peacocks. Qualcuno la conosce? No, fantastico. È una ballad del repertorio del jazz, insomma.
Enrico Maria Milanesi. Hai detto la parola? Fate voi. Michele arriva con la birra perché adesso faremo un pezzo ispirato all'Irlanda e quindi ha bisogno di entrare nella sintonia. parte, insomma. Vuoi da bere anche tu? Vuoi una Guinness? Dopo. Vuoi una Guinness? Un brano che ha un titolo gaelico che si chiama Ticco sarà nel nostro prossimo CD. Non vi diciamo cosa vuol dire. Cosa vuol dire ticco? Perché non lo sappiamo. È qualcosa di... Siccome ci sono bambini, è meglio non dirlo.
Questo era un pezzo di Enrico Maria Milanesi. Tra l'altro Enrico si è dimenticato di dirvi che la chitarra che lui sta suonando è nata tra queste mura, perché è una chitarra di un certo Davide Pusiol. Lo conoscete voi? Quindi vedete che alla fine tutto torna. Adesso che è tornato, a proposito, è tornato anche Francesco. Siccome abbiamo visto che in bagno c'è, tra le altre foto, c'è anche una foto, vero? Sì. Di un grandissimo chitarrista che ha composto questo brano, vi facciamo sentire la nostra versione in duo di Travels.
Francesco Bartomeni. E adesso? Parfum de città. Sì. Ah, ok, intanto che si accoda. Questo gruppo è nato credo 4 anni fa, non mi pare, un po' di tempo fa, insomma, abbiamo fatto proprio ci siamo trovati per suonare un brano proprio di Michele, un paio di brani io e Enrico nel disco di Michele di un po' di anni fa, no? Di qualche anno fa. E dopo da lì, dalla presentazione del disco, è nata un'idea, ma perché non fate un trio? Perché non fate un trio? Perché noi abbiamo fatto un trio. La cosa interessante di questo trio è che ognuno di noi suona un genere di musica diverso, no? Non è che tutti suoniamo lo stesso genere di musica, anche la chitarra è diversa, ovviamente, no? E quindi in questo trovarsi diversi è cosa molto poco comune oggi. Un gruppo arcobaleno. Abbiamo cercato di trovare un terreno comune e di trovare nei diversi stili la propria, ovviamente far venire un po' fuori chiaramente la propria personalità all'interno di questo trio, no? E quindi adesso vi portiamo un po' in un altro posto, un po' in Medio Oriente, con 2 brani, uno di Ibrahim, ormai come si chiama? Abraham Ibrahim, non mi ricordo. Anwar Brahim. Anwar Brahim, che si intitola Anwar Brahim. Parfum de Gitane, scusate, e il secondo è Kebar di John Zorn. Sì. E li abbiamo legati insieme in questo momento.
realtà noi che ascoltavamo quel pezzo e guardavamo l'amaro Ramazzotti inorridivamo. E comunque il pezzo è Burner dei Weather Report di Joe Zawinul. Senza ottava. Sì, sì. Metto un tassino così, una roba cattiva così. Sta cattivo, cattivo. Vediamo bassi. Vai.
Vals Funky è un brano che ho composto casualmente io, proprio casualmente, nel senso che in questo mio disco da solo volevo avere un brano con altri chitarristi, miei amici, e quindi ho contattato Francesco, ho contattato Enrico e anche un altro nostro amico Giovanni Bresil, e abbiamo registrato, diciamo, e montato questo brano insieme. È un titolo enigmatico, Vals Funky, molto difficile da comprendere, soprattutto per Davide, quindi poi te lo spiego. Sì, grazie. Consta di due parti, una è un vals e l'altra, secondo te? Ma siete fan. Vals funk. Vals Funky, quindi Vals Funky. Se qualcuno di voi avesse problemi a capire qual è la parte vals e qual è la parte in funky, Poi Michele vi fa ripetizioni. ecco, sì. Ecco, in caso alzate la mano mentre stiamo suonando, noi ve lo diremo. Ok? Partiamo con la parte vals, però con un arrangiamento che Enrico ha fatto. Dopo questo arrangiamento io ho deciso di non suonare più il mio brano, ma di ascoltare solamente la sua versione perché è troppo incredibile. E poi nella parte funky ci scateniamo, insomma, facciamo un po' di... Facciamo un festin bueo. Tutti quanti? Non si è mai vista una roba così. Neanche su YouPorn.
Se volete comprare il nostro CD, se volete comprare il nostro CD ce l'abbiamo, anche se è un momento in cui non vanno più i CD. Ho scoperto che ho degli amici che mi hanno detto no, c'ho la macchina vecchia, non mi va il CD, e l'altro no, c'ho la macchina nuova, non c'è più il CD. Quindi non so chi ascolta più i CD oggi, però noi ce l'abbiamo ancora, e se volete comprarlo noi volentieri supportate il progetto, tutto qua. Grazie. Grazie mille Davide, Franca!